pensato di scriverti. È da tanto che mi ripromettevo di farlo. Ed è da qualche tempo che non avvertivo il fascino di quel sottile piacere di sentire il profumo dell'inchiostro della stilografica. E non avvertivo allo stesso tempo il rumore particolare dello sfregamento del pennino sul foglio di carta, quasi fosse una dichiarazione d'amore. Ho iniziato a scrivere dopo un po', pensando a te e a tutte quelle piccole perle rilasciate come lacrime dalle immagini della memoria, ripensando anche a quella complicità così intensa e profonda, strana tra un uomo e una donna. Dopo poche parole, però, ho gettato via i fogli di carta consunta dallo stropiccio perché non riuscivo a rappresentare con tenera pacatezza quella rabbia soffusa che avevo dentro, un po' per essermi allontanato da te, un po' per la delusione del tuo modo di fare con cui hai voluto giocare con un sentimento che non avevi accarezzato prima e che pensavi fosse solo un gioco sotteso solo alla voglia di te, ma soggiogata dalla presenza assidua e costante di altre donne dominatrici su di te, che sbeffeggiavano questo amore. Non hai avuto né trovato il coraggio di sorridermi ancora. Un amore sbeffeggiato, testo e voce di Mauro Mazza.